Buongiorno a tutti ragazzi. Buongiorno. Buongiorno a Rita. Siamo finalmente pronti per farvi vedere i lavori che abbiamo fatto eseguire al nostro Iveco. Il nostro nuovo camper. Ce li ha realizzati Nicola di Mondo Riparazioni Camper, poi vi lascio il link in descrizione se avete bisogno di lui, i suoi contatti, perché ha fatto dei lavori straordinari, ha fatto capolavori. È stato bravissimo. Partiamo dall'esterno, ok? Questo ragazzi è il nostro nuovo Iveco, non è pulito, però non ha importanza. Abbiamo cambiato tutti i cerchi e li abbiamo messi nuovi, perché costava di meno metterli nuovi che farli sabbiare e riverniciare. Abbiamo fatto ripristinare del colore originale anche il mozzo, guardate che bello rosso, con i bulloni neri e i copriviti rossi. Questo, quando l'avevo chiesto in Marocco, mi volevano spruzzare tutto di rosso, bulloni, tutto. Non esiste, o si fanno bene le cose o è meglio lasciar stare. Comunque, quindi cerchi e mozzi nuovi. Poi abbiamo Tutte le sigillature. Vabbè, abbiamo fatto fare tutte le siliconature di tutto il camper. Adesso poi saliamo sul tetto che ci sono altre novità. Abbiamo fatto riverniciare anche il cofano, perché vi ricordate non aveva più vernice, ormai era completamente rovinato. Abbiamo fatto anche lucidare tutte le finestre e abbiamo fatto riverniciare la porta d'ingresso perché era tutta arrugginita o comunque si stava arrugginendo, e abbiamo fatto anche ripristinare a nuovo tutta la plastica interna. Guardate che bella. Abbiamo fatto mettere anche i due copri tendalino, come si può chiamare, vi faccio vedere. Le due teste nei lati erano ormai vecchie, di 20 anni, un tendalino di una vita, cotte dal sole. Adesso sono nuove anche quelle, una e due dall'altra parte. E abbiamo fatto mettere anche la luce nuova esterna qua fuori, che era ingiallita e rovinata. Adesso salgo sul tetto e vi faccio vedere. Comunque, siliconature al top, perfette. Sotto l'ha voluta fare nera, che gli piaceva questo stacco. In effetti ci sta molto bene, guardate. Siliconature complete di tutto il camper, qualsiasi cosa. Vabbè, ma banda alle ciance, provo a salire sul tetto perché non è semplice, ma ce la farò. Ragazzi, abbiamo fatto smantellare tutto il tetto completamente. Ha tolto tutto Nicola, tutti i pannelli, tutto quello che c'era prima. Questo è il tetto nuovo. Andiamo per gradi. Abbiamo fatto passare, ha passato Nicola una membrana, non lo so come si chiami, forse Membrapol, comunque una membrana su tutto il tetto, quindi non è più possibile che ci siano infiltrazioni, è impossibile. Siliconature tutte nuove, anche questi due laterali, vedete, quello era rovinato, c'è un po' di vento, non era il momento adatto, ma non vedevamo l'ora di farvi vedere i lavori. Abbiamo fatto togliere i due pannelli che avevamo piccolini da 100, abbiamo fatto togliere la parabola. Noi la parabola non la usiamo, la TV non la usiamo mai, tranne qualche film su Netflix, quindi internet. Quindi abbiamo fatto togliere la parabola, abbiamo fatto togliere i due pannellini e abbiamo fatto mettere due pannelli di marca nuovi da 200. Guardate che bello il tetto adesso. E abbiamo fatto mettere un super climatizzatore della Truma, Aventa Plus, qualcosa del genere, che fa solo da aria fredda, deumidificatore e ventola. Non ci servono clima che facciano anche caldo, magari poi non fanno bene né l'uno né l'altro. Questo è un vero climatizzatore. E abbiamo fatto rimettere tutto a nuovo, tutti i cavi con i corrugati, quindi vedete tutti i cavi adesso sono dentro e non sono più esposti come prima e non sono più sotto il sole, perché comunque anche essendo cavi da esterno si cuociono col sole, con le alte temperature, è normale. Quindi adesso è tutto nascosto, vedete che non c'è più un cavo in giro. Che bello questo tetto, guardate che meraviglia.
qua passavano dei cavi perché sono collegati in parallelo e c'è un corrugato, e di là sono sotto. Davanti oltretutto abbiamo fatto costruire uno spoiler nuovo, perché quello che c'era prima era fatto così artigianalmente e in strada, avevamo fatto le dime noi e quindi non era un bel lavoro. Adesso ve lo faccio vedere se riesco ad arrivarci. Vedete come è diventato il tetto adesso? È una membrana unica. Non c'è più la possibilità che entri acqua da nessuna parte, vi faccio vedere. Vedete qua? È tutto unico, come fosse ormai monoscocca. Ecco. Comunque quello che vi volevo far vedere, vediamo se ci riesco allungando la GoPro perché è davanti. Guardate che bello il nuovo spoiler. Eccolo qui. Scatola nuova per esterni, perché anche qui avevo avuto un'infiltrazione. Adesso speriamo che vada tutto bene, fatta apposta. Vedete, tutti i tubi, tutti i cavi ormai sono o sotto i pannelli e quello che si potrebbe vedere sono coperti. E comunque questa è la nostra nuova bestia, Truma, perché abbiamo intenzione di viaggiare anche al caldo, il clima ormai è indispensabile. Comunque c'è molto vento, vi ho fatto vedere il tetto, entriamo dentro, vi facciamo vedere il resto dei lavori, anche perché magari qua l'audio non è dei migliori. Comunque il tetto ve lo rifaccio vedere, è strepitoso. Adesso abbiamo 1230 se non sbaglio watt. Mi sembra che i lavori esterni ci siamo, vero? Abbiamo fatto vedere tutto. Entriamo dentro, Rita, e facciamo vedere quello che abbiamo fatto appunto all'interno. Andiamo. Vediamo la parte più bella. Sì. Iniziamo da qui. Abbiamo fatto fare da una ditta, non mi ricordo se Milano, non mi ricordo dove, l'avevo visto in internet, i coprisedili, perché questi erano blu come dei camioncini da lavoro Iveco. E questi addirittura con logo Mobilvetta, guardate che belli, grigi e neri. È tutto nero, cosa c'entravano i sedili blu? Poi, ok, entriamo dentro. Ovviamente con due pannelli più grandi abbiamo tolto un regolatore da 20 e l'abbiamo messo da 30 ampere. E adesso carichiamo a bomba davvero, ragazzi. Ieri mattina è uscito un po' di sole e stavamo caricando, ma cioè non siamo mica ad agosto che il sole è perpendicolare, erano le 10 del mattino e stavamo già caricando 73 ampere. Credo che arriveremo a 80-90 con questi nuovi pannelli. Ok, allora Qua c'è il caldo. Eccoci qua. Questo è il clima all'interno. Noi avevamo un oblò qua e avevamo le luci incorporate in questo oblò in una struttura di plastica anche abbastanza orrenda. Adesso invece ha creato Nicola, guardate che bello questo lavoro, dove ha messo le luci, 4 LED. Ve lo faccio vedere da questa parte, guardate che bello, come ci sta bene. Quindi ha dovuto costruire questo per mettere l'interruttore e ricavare lo spazio per mettere questi faretti. E questo è il clima all'interno, stupendo. Poi abbiamo fatto rifare tutta la mansarda. Era rovinatissima, se guardate i vecchi video era tutta graffiata. Te la ricordi? Sì. Tutta graffiata e non solo. E non solo, era difficilissima da pulire perché era un tessuto particolare. Ma poi 20 anni aveva questo tessuto, questa specie di plastica che c'era prima, si sbriciolava e quindi era tutta graffiata, bastava sfiorarla con un dito e gli lasciavi un segno, una riga. Guardate che bella, pulitissima, col tessuto bianco lavabile, quasi una pelle. E abbiamo fatto togliere, lì c'erano dei tasconi e non servivano a niente, era solo spazzatura, solo sporcizia rimaneva. E adesso è piatta, quindi anche più grande. Guardate com'è di nuovo alta, perché tra l'altro si era scollata e quindi questo telo che c'era prima scendeva di un tanto del genere, sembrava bassissima. Che ne dite? Bella, eh? Perfetta, sino a qui, sino a qua. Rifatta tutta sino a qui, guardate che lavoro, ma guardate che precisione. Dopo la mansarda vi facciamo vedere
il lavoro, vabbè, Rita per questo è impazzita, le piacciono troppo, anche a me è diventato molto più elegante questo camper. Abbiamo rifatto fare tutti i cuscini da zero, gomma piuma, imbottitura e sono tessuto. belli imbottiti, belli rigidi, prima sprofondavi, adesso non più. E poi sono tanto belli. Guardate che belli, neri e grigi, con le sedute durissime adesso, nuovi, che sono più o meno uguali anche ai sedili che abbiamo ordinato, con tendine, oscuranti, tutto nuovo, tutto uguale. Sono belli, vedete? Anche questi. Sì, anche queste nuove. Questi. Tutto in tinta, adesso il camper è tutto grigio, nero e il marrone del legno. La cucina. La cucina era tutta arrugginita e rovinata. Sì. Guardate che lavoro che ha fatto E adesso Nicola. è di nuovo fiammante, Pazzesca. con i gommini suoi per non Sì. far vibrare questi in viaggio, fornelli, tutto nuovo. Poi abbiamo fatto togliere un errore che avevamo fatto montare un rubinettino per l'acqua potabile, ma poi non ci fidiamo di bere l'acqua che arriva dai serbatoi, non carichiamo acqua dappertutto, noi non mi piace. O hai un impianto serio veramente di depurazione oppure non ha Ci senso. vuole tanto spazio per un impianto del genere, questo era... Non ha senso. Avevamo un rubinettino qua in mezzo che disturbava e basta a Rita per cucinare, quindi abbiamo fatto smontare tutto il rubinettino e il filtro che era qua dentro, quindi abbiamo ricavato spazio. Ma adesso vi facciamo vedere, Adesso la parte più bella per me del camper. per me, per tutti. Togli quegli asciuga, Mio quegli bagno. accappatoi che li facciamo vedere per bene, Rita. Li poggiamo qua. Comunque non c'è una parte più bella perché è tutto bello. Quando No, guardo questo questo è clima, meraviglioso. guardate com'è messo, com'è montato, è fantastico, meglio dell'originale. Allora ragazzi, innanzitutto l'abbiamo fatto rifare totalmente da zero, ricostruire tutto. Vi ricordate i colori di sembrano delle vecchie navi, quel camper celestino vecchio, orribile. certo. Abbiamo fatto Vecchio togliere camper. gli interruttori da qui a destra, non c'è più nulla. E abbiamo fatto mettere due qua, due perché uno sono le luci normali, le luci normali bianche, però quando ti svegli magari alle 3 del mattino per venire in bagno Sì, la notte. e non hai voglia di questa luce potente in faccia che ti sveglia, Cieca. vi facciamo vedere, chiudo un attimo, chiudiamo anche qui, abbiamo delle luci rosse più delicate e anche dentro la doccia, che carine, due qui e tre qui sopra, una, due, tre piccoline. Ma anche qua c'è una luce, non l'avevo vista. E certo, ho messo una luce anche dentro la doccia stavolta. Ci avevo badato. Poi riapriamo e vi facciamo vedere tutto il resto. Spegniamo quella, accendiamo l'altra, apriamo l'oscurante. Comunque abbiamo scelto i colori, come potete vedere abbiamo scelto Così poi... il bianco, il nero e il grigio. Questo era tutto sfondato ormai e aveva dei, come antichi si usavano questi rialzini antiscivolo. Li abbiamo fatti spianare, ricostruire tutto in vetroresina e riverniciare. Guardate che bello, con questo grigio brillantinato. Dal vivo non lo so, spero che renda anche. Qua c'era anche un altro un'altra piletta per l'acqua, un altro e l'abbiamo fatta eliminare perché non serve a nulla, non è mai servita a nulla, anzi indeboliva solo la struttura col suo tappo, col suo buco, quindi tappare tutto e adesso è unico. E abbiamo scelto appunto, come abbiamo detto prima, il nero, guardate che bello, nero opaco. E anche il rubinetto carinissimo, il nero opaco, Più alto più alto. e poi che quindi funziona più comodo. perfettamente. L'altro schizzava, era sempre rovinato. È tutto nuovo, guardate il lavandino, guardate cosa è riuscito a realizzare, a ripristinare.
specchi nuovi, anche questi erano rovinati. Dentro guardate i profili neri perché qua c'erano i due spazi. E ha fatto davvero un capolavoro. È importante dire anche che non l'ha cambiato il lavandino, No, cioè l'ha l'ha ripristinato rifatto ed è l'ha ricoperto, non so come si con possa vetroresina, con le vernici. Ed è nuovo, sembra nuovo di negozio. Ha smantellato tutto il bagno. Questi li ha ricostruiti lui, sempre in vetroresina, li ha incollati perché erano tutti spaccati, anche quelli. Chi ci segue da molto se lo ricorda. Guardate che bello, tutto nero, lucido su un bianco perfetto. Poi cos'altro abbiamo? Abbiamo fatto tante altre cosettine, abbiamo cambiato le zanzariere di tutto il camper, abbiamo cambiato, no, gli oscuranti mi sembra che erano perfetti. E quindi tanti piccoli lavori, sì, tante le altre chiusure delle finestre, sì, tante altre piccole cose, ma le cose grandi sono tutto il tetto nuovo, il climatizzatore, la cuscineria nuova, tutti i tendaggi nuovi, il bagno nuovo. Io dico che ha fatto un lavoro assurdo. Questi li hanno rifatti addirittura come gli originali, l'abbiamo voluto col suo bordino per essere più rifinito, ma guardate che bello, qui addirittura c'è la parte un po' più alta per sederti e non scivolare. Poi hanno usato della gomma a piuma di qualità ed è perfetto, sono perfetti. Ah, ecco, addirittura ovviamente abbiamo rifatto fare tutto, anche questo è dello stesso tessuto dei divani. Le tende per chiudere la motrice, che si chiude qua davanti, vi faccio vedere. Vedete, anche le tende sono uguali. Poi i laterali, vedete questi cuscini laterali, anche questi erano prima marron come i divani di prima, adesso è tutto nero, quindi ha smontato tutto, ha dovuto togliere l'inverter, ha smontato tutto il camper. Ragazzi, belli. Che dite? Vi piace? A me sì. A noi piace moltissimo, siamo molto soddisfatti, felicissimi. Nicola ha fatto davvero un capolavoro. Sì, è rinnovato. È nuovo, abbiamo un camper nuovo con ottimi lavori, è sempre più performante. Abbiamo tanta acqua, noi abbiamo tanta energia e adesso abbiamo anche tutto nuovo e rinnovato. Dopo 5 anni in viaggio i cuscini erano totalmente sfondati, il tessuto era nero, logoro, nonostante fossero marroni stavano diventando neri, sì, ma anche... E poi è più personalizzato, è pensato da noi, con i colori che piacciono a noi, con i tessuti che piacciono noi eravamo fuori, Nicola ci mandava le foto dei tessuti che dovevamo scegliere, quindi abbiamo scelto questo. E abbiamo scelto bene perché dal vivo è troppo bello. Questo nero è elegantissimo. Poi è grigio. Questo grigio. Mi sta rimproverando da 3 giorni, da quando l'abbiamo ritirato. Sì, che è nero, è grigio. Comunque guardate quanto ci sta bene anche con i tavoli. Sì, c'è il bordo marron, però questo sembra come di carbonio nero o grigio e ci sta bene. Ragazzi, mi sembra che vi ho fatto vedere tutto, mi sembra che non ci sia altro. Poi avevo una piccola perdita dalla pompa dell'acqua del motore, quindi abbiamo smontato quello, abbiamo fatto fare, dato che si smonta la pompa dell'acqua, si rifà anche la distribuzione, quindi abbiamo fatto anche quella perché l'avevamo fatta qualche anno fa, 3-4 in Spagna. E quindi anche il motore adesso è perfetto. Mi sembra che abbiamo fatto vedere tutto, sì, ragazzi, abbiamo fatto fare mezzo camper praticamente, l'hanno smontato e rifatto. Sì, un piccolo lifting. Tra un po' ce lo dobbiamo fare anche noi. Noi grande però. Sì, no, il camper piccolino, noi ci dobbiamo fare un grande lifting. Comunque Rita, grazie per avermi aiutato a presentare il nostro camper e aver fatto vedere i nuovi lavori. Grazie a Nicola che hai seguito. Grazie Nicola, ci mancherebbe, l'abbiamo già ringraziato anche personalmente. Se avete bisogno di qualcosa, guardate che bei lavori ci ha fatto e quindi li potrebbe fare anche a voi. Mondo Riparazioni Camper.